Cioè tu gli hai promesso un telegatto? Sì, ma non solo, perché loro volevano il campiello, lo strega, il leone d'oro e il livio tempesta. Ma cos'è questo livio tempesta? Il premio della bontà, loro lo volevano, quindi per favore non mettermi in difficoltà adesso, vedrai che resistemiamo dopo. Cioè ma questa è, guarda che facciamo una figuraccia genere, cioè loro sono famosissimi. Ma non ce l'abbiamo il telegatto. Ma non preoccupate, adesso cerchiamo di pezzarla qui, after telegatto. No, non ce l'abbiamo. Now a great surprise for you and you, a great surprise, now after. Ma vieni qua, vieni qua, lascia stare funare, non li mettere lì. Jane, ma hai parlato di sorpresa? Che altra sorpresa gli devi promettere? Adesso li fai rialzare e li porti qua. Come on, come on, come on. A great surprise for you. A great surprise for you and I have a funny dress for you. Oh, ma guarda che abbiamo a che fare con Jay Arswell, non li puoi rialzare così. Excuse me, excuse me, excuse me, excuse me, sorry, perché io sono veramente, mi sto vergognando. Ho fatto qualcosa per depistare questa cosa. Sto sudando, cioè oltre le telegattiche promesse noi non abbiamo, che cosa, qual è quest'altra sorpresa? Te lo ricordi Ceramitaro? Eh, Lucio Ceramitaro? Era quello che cantava la sigla di Dallas. Ah, eh sì. Eh, io l'ho portato qui! Ma è la sigla italiana di Dallas, se loro non lo conoscono. Eh, beh, l'ho portato qui. Ma venga, li vuoi far cantare con Ceramitaro? Voglio far fare un duetto con Fulvio, con Ciro Ceramitaro. Per favore! Ehi, Lucio, Lucio, Lucio! Cioè, no, ma stiamo facendo... Cioè, Jay Arswell e su Ellen ti cantano con Ceramitaro. Ehi, caro! Eh, scusa, ma non per te, ma... Io gli ho promesso che gli avrei... Accomolati là! Accomolati là! Gli ho promesso che gli avrei... Ciao, ciao Giulio! Ciao, ciao Cincio! Perché non ti sei chiamato Balzambembo? Io voglio... Sì, ma... Gli ho promesso che gli avrei fatti cantare! Eh, gli ho promesso... Ma non fanno... Cosa fanno? Li fai cantare con Ceramitaro? Certo, gli ho fatti... Perché... No! Perché non c'è il Festival Bacca? No, andiamo... Facciamoli cantare che cosa? Te la dico... Eh, la sigla... It's a song theme from Dallas in Italy. From Dallas, sì. It's a beautiful song, una bella canzone con Mr. Ceramitaro. Sì. Ok. Tutti insieme, all together! Ok, vai! All together! Jay Arswell è qui, a meteore! Come andiamo, ma come andiamo, americani! Eh, eh, eh! Forza, vieni a cantare! L'altro tu la incontrerai! Sa cantare una chitarra! Vieni a Dallas, vieni qui! Allora! Sai ballare e ballare! La tua musica ce l'hai! Non far piedi e vai! Dai, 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 dai! Ma come i grandansceri ne so! Ma come i miei occhi aperti! Ma come i miei occhi aperti! Dalla tu, gli amici e te che se fai! tutti i giorni come oggi come bella ma come bella l'America come bella ma come bella l'America grazie ho ballato con suene grazie la sigla di Dallas la sigla di Dallas come on with me come on with me J.R.S.U.L. c'è legato dopo c'è legato